Secondo i Vespri, Epifania del Signore. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Perché temi, Erode, il Signore che viene? Non toglie i regni umani, chi dà il regno dei cieli. I magi vanno a Betlem e la stella li guida. Nella sua luce amica cercano la vera luce. Il Figlio dell'Altissimo si immerge nel Giordano. L'agnello senza macchia lava le nostre colpe. Nuovo prodigio a Cana. Versan vino le anfore, si arrossano le acque, mutando la natura. A te sia gloria, o Cristo, che ti sveli alle genti, al Padre e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Risplende di gloria il Re della Pace, sopra tutti i re della terra. Oracolo del Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, finché io ponga i tuoi nemici a sgabello dei tuoi piedi. Lo scettro del tuo potere stende il Signore da Sion, domina in mezzo ai tuoi nemici. A te il principato nel giorno della tua potenza, tra santi splendori. Dal seno dell'aurora, come rugiada, io ti ho generato. Il Signore ha giurato e non si pente. Tu sei sacerdote per sempre, al modo di Melchisedec. Il Signore alla tua destra annienterà i re nel giorno della sua ira. Lungo il cammino si disseta il torrente e solleva alta la testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Risplende di gloria il Re della Pace, sopra tutti i re della terra. Una luce nelle tenebre è sorta per i giusti. Il Signore buono, misericordioso e giusto. Beato l'uomo che teme il Signore e trova grande gioia nei suoi comandamenti. Potente sulla terra sarà la sua stirpe, la discendenza dei giusti sarà benedetta. Onore e ricchezza nella sua casa, la sua giustizia rimane per sempre. Spunta nelle tenebre come luce per i giusti, buono, misericordioso e giusto. Felice l'uomo pietoso che dà in prestito, amministra i suoi beni con giustizia. Egli non vacillerà in eterno, il giusto sarà sempre ricordato. Non temerà annunzio di sventura, saldo è il suo cuore, confida nel Signore. Sicuro è il suo cuore, non teme, finché trionferà dei suoi nemici. Egli dona largamente ai poveri. La sua giustizia rimane per sempre. La sua potenza si innalza nella gloria. L'empio vede e si adira, digrigna i denti e si consuma, ma il desiderio degli empi fallisce. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Una luce nelle tenebre è sorta per i giusti, il Signore buono, misericordioso e giusto. Tutte le nazioni verranno ad adorarti, daranno gloria al tuo nome, o Signore. Grandi e mirabili sono le tue opere, o Signore Dio onnipotente, giuste e veraci le tue vie, o Re delle genti. Chi non temerà il tuo nome, chi non ti glorificherà, o Signore, tu solo sei santo. Tutte le genti verranno a te, Signore. Davanti a te si prostreranno, perché i tuoi giusti giudizi si sono manifestati. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tutte le nazioni verranno ad adorarti, daranno gloria al tuo nome, o Signore.
quando si sono manifestati la bontà di Dio, Salvatore nostro, e il suo amore per gli uomini. Egli ci ha salvati non in virtù di opere di giustizia da noi compiute, ma per sua misericordia, mediante un lavacro di rigenerazione e di rinnovamento nello Spirito Santo. In Lui saranno benedetti tutti i popoli della terra. In Lui saranno benedetti tutti i popoli della terra. Daranno gloria al suo nome tutti i popoli della terra. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. In Lui saranno benedetti tutti i popoli della terra. Tre prodigi celebriamo in questo giorno santo. Oggi la stella ha guidato i magi al presepio. Oggi l'acqua è cambiata in vino alle nozze. Oggi Cristo è battezzato da Giovanni nel Giordano per la nostra salvezza. L'anima mia magnifica il Signore, il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tre prodigi celebriamo in questo giorno santo. Oggi la stella ha guidato i magi al presepio. Oggi l'acqua è cambiata in vino alle nozze. Oggi Cristo è battezzato da Giovanni nel Giordano per la nostra salvezza. Alleluia. Celebriamo con gioia il nostro Salvatore adorato dai magi e invochiamo la sua misericordia. Salva i tuoi fedeli, Signore. Re delle genti, che hai voluto i magi a Betlemme come primizia dei popoli chiamati alla fede, donaci lo spirito di adorazione e di servizio. Re della gloria, che governi con giustizia il tuo popolo, concedi a tutti gli uomini un'era di fraternità e di pace. Re eterno, che estendi il tuo dominio su tutte le generazioni, ristora il nostro spirito con l'acqua viva della tua parola. Re di giustizia, che ascolti e liberi il misero che non trova aiuto, intervieni con la tua potenza in favore dei poveri e degli indifesi. Signore, il cui nome è benedetto nei secoli, mostra ai nostri fratelli defunti le meraviglie del tuo amore. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, che in questo giorno, con la guida della stella, hai rivelato alle genti il tuo unico Figlio, conduci benigno anche noi, che già ti abbiamo conosciuto per la fede, a contemplare la grandezza della tua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.